Buonasera a tutti. Buonasera a tutti, eccoci qui anche questa sera in questa splendida serata di Milazzo, città famosa in Sicilia perché sta smantellando la raffineria, però va bene. Ma non è detto. Bene. Comunque, buonasera a tutti. Buonasera. Questa sera la sorpresa è il Marietto. Il pacco è arrivato. Però non sono arrivate le domande perché non vediamo ancora domande. Perché quindi... noi siamo in ritardo. Come siamo in ritardo? Sì, siamo in ritardo. Ci hanno bidonato No, hanno pensato che siamo stati noi a bidonarli. Ho capito. Allora, per chi vuole fare le domande, ma vuoi che vada a piazzare il link in Face o pensi che... Resta qua. Chi c'è, chi non c'è, c'è. Ci sarà. Allora... Oh, Michelle. Ciao Michelle. Ti sei messa talmente il timer che sei stata la prima. Brava Michelle. Brava Michelle, sì. Ciao Marianna, ciao Laura Ludo, ciao Eva, ciao Aneta. Buonasera, ecco qua anche Daniela. Bene, quante belle persone che si stanno collegando, siamo ben contenti di... Ci facciamo un selfie? Adesso? Sei serio? Allora, 16 persone già collegate, abbiamo i 3 Buddha oggi perché abbiamo la supervisione. Volevano venire anche loro, li abbiamo fatti venire. Venite che vi presentiamo degli amici online e si sono messi qui dietro. Stasera abbiamo cambiato ambientazione. Sì. Ambientazione un po' più kitsch per i nostri amici. Come kitsch? Kitsch è una cosa brutta. Ah, kitsch è brutto, più... Sì, kitsch sono quelle cose pacchiane, cariche. No, questo qui è più spirituale, ne abbiamo 3 perché uno non bastava, 3. Bene, intanto sì. Stanno arrivando le domande. Sì, finalmente insieme, dice Cira, già. Esatto, insieme, insomma, dopo mezzo secolo più o meno. Si fa quel che si può, visto un po', Si fa quel che si può. Allora, guarda, ci sono già un po' di domande. Io direi, molto velocemente, vi ricordiamo gli appuntamenti. Sì. Ci sarà mercoledì sera la diretta sul canale YouTube del Marietto Veneziano. Che avrete un ospite d'eccezione, ma non dico il nome. Chissà chi sarà. Per questa settimana gli ospiti si alternano. Esatto. Dunque abbiamo ma nel mio canale avremo qualcosa di speciale, mica come il suo dei pacchi, nel mio sarà la creme della creme. Come i pacchi? I pacchettoni, insomma, io. Ho la mascherina. C'è un pacco col fiocco. Ho la mascherina, sapete perché? Perché per la distanza sociale. L'unica cosa che non possiamo mantenere è la distanza sociale, ma per il resto la mascherina. Senti, ma perché non ti metti la mascherina anche te? Ci sei già tu. No, io devo... Lei la maschera non la toglie mai. Sì, ce l'ho sempre. Confesso che io non la sopporto. Vado nei posti, nei supermercati, le cose ce l'ho qua. O qua. Noi andiamo online per la distanza sociale, se no andremo in giro per la strada. In dirette così. Per strada. Si fermi, le dico il futuro. Wow. E poi TSO. Noi infatti non diciamo dove abitiamo per via del TSO, che se ci prendono. Tutta la sera che dici mi lazzo qui, mi lazzo lì. Abbiamo luce. Che vuole entrare in scena anche lui. Dai, salta su. Lei è una femmina, sì. Ecco perché è venuta. Andiamo avanti, su, tagliamo corto. Brava Luce, fatto fare un figurone. Poveri noi. Secondo me se parli un altro po' non le vogliono più le tue risposte. Bene, dai, iniziamo con la prima. Allora, Michelle che sarà lì che tapirà. Esatto, abbiamo, ridendo e scherzando, bruciato 6 minuti che No, ma recuperiamo perché siamo in 2. Siamo in 2 questa sera, le risposte richiederanno più tempo, magari riusciamo a rispondere anche qualcuno in più. Sì, stasera. Tanto non scappi. Non mi dai la buonanotte in diretta perché mi tocca. Alle 9:30 vi saluto, vado di là e saluto. Vi spiego il furbo cosa fa qui dopo. Prima mi fa andare in diretta, no? Poi mi manda i messaggi dalla regia. Topolotto, perché mi chiama così, Topolotto, ti ho messo dappertutto. Ok, grazie Marietto. Poi aspetta un po', quando sono nel clou che non posso rimproverarlo, che mi sta abbandonando, mi dice buonanotte, ci vediamo domani mattina. 10 mg di melatonina e via, mi faccio di meno.
Va bene, comunque il piccolo spaccato di vita personale. Cominciamo a rispondere, però mercoledì forse sera sì, sul perché- canale YouTube del Marietto Veneziano, sì, ma Scusa, alla se no fine... rispondiamo martedì, cioè mercoledì cioè, direttamente. No, ma alla fine Oh, noi non ha bevuto, siamo, Sandra e Remo, no, ho bevuto un po' di birra al Non, limone. non ha bevuto, è astemia, però insomma si fa il Ma no, ma controllo è solo al della... 2%, posso credere che va bene che io la mia tolleranza alcolica è minima, comunque stiamo tergiversando. Alla fine sembreremo Sandra Ramondo dell'occulto, Esatto. chissà se la ricordano, Col quella TSO, coppia. però adesso sentiamo Sì. una volta non si prendono miliardi. Andiamo. Allora, ciao, va bene, vieni qua, dai, ci tieni tanto a farti vedere. Ecco, Siamo una famiglia allargata, c'è anche sì, lei. abbiamo anche i quadrupedi. Guarda che Allora, Michelle sta aspettando una risposta. e non solo lei, penso che fra un po'. 31 persone collegate. Bene, allora ciao amici, ciao tutti, Ciao a tutti. cominciamo. La Però prossima diretta non gli do la birra. mi raccomando, ma no, non sono contenta, ho un sorriso da qui a lì, non è che tutti i giorni riusciamo a fare le dirette insieme, Esatto, e sì. dunque sono molto felice e sono ben contenta anche di condividerlo con Si sta loro. scaricando la batteria del... No, dai, abbiamo ancora l'80%. Allora, che dire, mi raccomando, le domande sono importanti, formulatele bene, mettete il vostro nome, la vostra data, la domanda precisa, se chiedete di controllare su qualcuno anche il nome e la data di questa persona. Sì. Detto questo, cominciamo. Dai, seriamente, ora ci concentriamo, cominciamo da Michelle. Sì. Ciao cara Hilda, allora mi controlli Luigi che intenzioni ha verso di me? Allora, dal momento che c'è anche il Marietto, e il Marietto può rispondere col pendolino sì e no, imposto io una domanda a cui ti può rispondere anche lui, e io ti rispondo alla domanda che invece hai fatto tu. Bene, detto questo, io sono convinta che Michelle voglia sapere se c'è un margine di recupero con Luigi. Luigi è nato Scusa, Zuma? 3 novembre 77, invece Michelle 19 ottobre 93. Il Zuma è con... Yes. Ah, ecco qua, ci siamo. Allora, vediamo se c'è un margine tra Michelle e Luigi. Sì. Sì, altro che... Allora, il margine di recupero c'è. Altro che Michelle. Sì. Benissimo, allora adesso facciamo anche la stesa, rileggo la tua domanda. Che intenzioni ha Luigi verso di te? Vediamo. Luce? Eh sì. Ciao Luce. Bellissima. Ok, Luigi verso Michelle. Certo, adesso la situazione è con qualche impuntura d'orgoglio e non è sicuramente delle più serene perché c'era la nemica. Adesso inquadro meglio perché... Ok. Però... Diciamo che l'esito spiega che alla lunga qualcosa andrà sistemandosi, e del resto anche il Marietto l'ha già visto. Vediamo però un pochettino l'evolversi partendo comunque dal passato. Abbiamo la vecchia signora. Questa vecchia signora può appunto spiegare una certa durata del rapporto, oppure effettivamente una persona che può essere la madre di qualcuno, una persona in carne e ossa, consolante sorpresa, allegrezza al cuore, gran signore belvedere. Diciamo che la storia in passato è partita molto bene, almeno per quanto riguarda proprio la linea del passato, progetti, la voglia di fare, l'attesa, la dolce attesa tra l'altro nel tuo caso perché so che aspetti un bimbo. Allora, abbiamo il presente speranza, domestico, omaggio di preziosi e giovane fanciulla. Diciamo che al presente la situazione non è burrascosa del tutto,
Sembra invece avere un margine. Abbiamo qua la carta della speranza, il domestico può anche spiegare come alla fine la persona, in particolare lui, dovrebbe diventare un po' più collaborativo, diciamo non tanto in là, dovrebbe cominciare a dare qualche cenno nel presente, però ti voglio dire che le incomprensioni sono ancora dietro l'angolo, perché abbiamo comunque nel prossimo futuro di nuovo delle discussioni probabilmente da prendere su qualche accordo, c'è di nuovo qualche altra incomprensione che probabilmente ti spingerà a isolarti un po', o comunque lui rifletterà un po' sulla situazione, visto che la tua domanda è lui che intenzioni ha verso di te. Abbiamo comunque ad un certo punto nella sua riflessione o nel cercare di capire come comportarsi o nel suo abbattimento, diciamo così, perché nel prossimo periodo appunto queste incomprensioni gli procureranno un abbattimento, lo vedo poi da una parte con dei rimpianti, che potrebbero essere dei rimpianti, vista la carta che c'è dopo, comunque di matrice positiva, nel senso che sì, lui probabilmente per un attimo penserà che forse tutto è perduto, che non c'è chissà che possibilità, però da un'altra parte rimpiange forse quello che è stato o cosa è successo, e dunque potrebbe, con la carta del dottore, cominciare un periodo di recupero e di miglioramento. Dunque diciamo che c'è un'apertura, se non fosse magari, diciamo che con questa carta della falsità potrebbe anche essere che all'inizio lo faccia più per opportunismo che non per una reale maturazione. Però vediamo l'esito, perché in fondo la risposta vera e propria, a parte il fatto che qua ci racconta quello che accadrà, la risposta vera e propria è in queste 4 carte, dove stanza, viaggio, nemico e costanza dice che comunque c'è un riavvicinamento con qualche problematica, con qualche ostacolo che alla lunga verrà superato. Dunque tieni duro, Michelle, che qualcosa andrà cambiando nei prossimi mesi. Sì. Allora, passiamo alla prossima domanda. Sì. Avete visto in fondo la birra? Limone. Andiamo. Dunque, continuiamo. La prossima domanda è di Daniela. Sì, Daniela, vediamo un po'. Daniela, buonasera a tutti. Vorrei sapere se Max, 15 agosto 65, è innamorato di me. O lo sarà, grazie mille, lui è ancora impegnato e noi in relazione da anni, grazie. Però Daniela, la tua data. Adesso non c'è la data. Anche perché di lui non abbiamo altri dati rispetto a un diminutivo e una data. Lei abbiamo sì nome e cognome, però. Allora Daniela, scrivici eventualmente la tua data, se magari è scritta andiamo a cercare se l'ha scritta, altrimenti le chiediamo, Daniela, se scrivi la data, appena la troviamo scritta ti rispondiamo. Eccola qua, Daniela, bravissima, brava Daniela, ha risposto subito. Daniela, 1° aprile del 70, ok. E allora vediamo se Max, che vado a rileggere la sua data, Max 15 agosto 65, innamorato di lei. Scusa. Prego regia, a favore di camera. Sì, sì, la regia stasera. Secondo me quella birra lì. Ma pensa Max. Max è innamorato da Daniela. 1° aprile del 70. Ma direi che c'è del fermento, però gira e rigira il Max. Gira e rigira il Max è bloccato, C'è un bloccone lì, Guarda lì. Sì. Sì, in fondo sì, però. Beh, è un sì tirato proprio come quando venivo promosso io in quinta elementare per il buco della porta, è un sì molto a pressione. A pressione,
Cioè, c'è un grandissimo combattimento, qualcosa interno, che si vede che è bloccato quell'uomo. Però sì, alla fine sì. Alla fine io direi che ha spunti. Non è proprio un bel sì pulito, è un sì... Anche perché dice che comunque loro sono in relazione da anni. Sì. Anche dopo gli anni comunque Marietto Dici che si logora un po' qualcosa. No, non è che si logora, si trasforma. L'innamoramento non è più innamoramento. Dopo esce il vero amore. Se c'è sì. Se no esce. La noia, noia. come cantava, come si chiamava? Tutto il resto è noia. Tutto il resto è noia, esatto. Come si chiamava quel tipo di... Guarda, non me lo dire perché sennò passerò tutta la serata a cercare di ricordare. Comunque non sarà noia, sarà un sì. Sì, è comunque un sì. Allora, vediamo anche Califano. tramite... Bravo, Califano, tutto il resto è noia. Era bella quella canzone di Califano. Allora, vediamo Max, 15 agosto 65, i sentimenti verso Daniela. No, Daniela non tranquillo. Vabbè, ora vediamo il discorso delle Vediamo chiacchierine. Sì, esatto. Beh, amore ammalato, diciamo che l'amore c'è, anche se un po' magari un po' infiacchito. Io parto sempre un po' là. Hai ragione che è bloccato, guarda. Allora, diciamo che all'inizio questa cosa, a parte con la costanza, la fortuna, l'allegria, dunque diciamo che cioè l'allegrezza al cuore, diciamo che la situazione è partita molto bene, con un incontro molto molto bello, forse durante un momento di festa, comunque diciamo che è stato un qualcosa di veramente positivo fin da subito. Però qua c'è disgrazia nemica, dunque probabilmente in passato o avete avuto anche voi stessi un'interruzione nella vostra relazione, anche se è andata avanti da anni, probabilmente è partito tutto molto bene, poi c'è stato un momento un po' impegnativo. Al presente comunque abbiamo donna di servizio, maggio di preziosi, speranza e giovane fanciulla, dunque la volontà e le occasioni per stare insieme riuscite a ritagliarvele, a trovarle. Comunque siete tutt'oggi da sostegno uno all'altro, dunque diciamo che al momento non parla di un sentimento di innamoramento, quanto piuttosto di una realtà, un qualcosa che gli porta comunque dei momenti piacevoli, che lui vive anche serenamente. Forse ogni tanto c'è qualche piccola preoccupazione sul come sarà, probabilmente anche lui magari non vuole andare avanti così sempre, però al momento non c'è, diciamo, una volontà in una direzione piuttosto che un'altra, per ora sembra che le cose siano appagate così. Abbiamo nel prossimo futuro però conversazione, bambino, denaro. Secondo me non resterà però così come ti ho detto, cioè non starete sempre in questa modalità, credo che comincerete a parlare di un qualche cosa di nuovo o di un nuovo inizio, una nuova modalità di stare insieme, vedi un nuovo, perché il bambino è sempre qualcosa di nuovo, dunque parlerete di un nuovo modo di condividere il vostro tempo, il vostro rapporto, di vivere il vostro rapporto. Domestico e messaggero comunque parla di una apertura, di una sua maggiore collaborazione nel prossimo periodo e anche la volontà di sistemare un po' le cose, cosa che probabilmente in questo momento non ti sembra, cioè, e c'è un appiattimento, diciamo, su una modalità di un certo tipo che non sembra costruttiva, però probabilmente ci sarà un'apertura verso qualche altra modalità per stare insieme. In effetti vedi che alla domanda se lui è innamorato di te, la risposta è che al momento c'è un grande blocco, come dire, probabilmente sta
pensando a come trasformare il vostro rapporto, ma è bloccato. Però è anche vero che artista e gran consolazione fa capire che forse lui una soluzione la troverà. Sì, l'artista è qualcosa di geniale. Sì, sì, è qualcuno che, sì. esatto, secondo me si impegnerà Sì, o ci arriverà a... troverà qualcosa di geniale. Allora, vediamo un pochettino la prossima domanda. Intanto salutiamo Maurizio, Alessandro, ciao Alessandro, Marina. Avevo visto una Eva prima. Sì, sì, beh, Eva, certo. Ciao Eva, anche lei, carissima. Eva, sì. Lara Ludo. E poi abbiamo Fiore, Rossella, Gabriella, Cira, Marianna, Tonia, la nostra Tonia, Rita, Nunzia, Katia, Sonia, Michelle. Marietto, ti immaginava diverso. Dice che sei bellissimo. Chi è che è? Sì, sì. Michelle. Michelle, i tuoi gusti. Invidia i tuoi gusti. Brava. Modestino. Allora, ciao. Comunque Michelle, lo dicono tutti. Scherzo. Le quotazioni salgono. Le azioni. Sì. Ciao Tiziana, ciao Giuseppina, ciao Marina, ciao Daniela, Barbara, Marina, Orimei, guarda quanta bella gente. Oh, ma c'è sempre bella gente, No, Senti Eva, non ce n'è Covid. Allora, grazie Aneta, dice che siamo bravissimi. Ciao Antonio, ciao Sara, ciao Mary, ciao Maria. Poi che dire? Abbiamo ancora Claudia. La nostra Claudia. Ciao Claudia, carissima. A me Claudia è di famiglia. Nancy, Roberta, Sofia, mamma quanta gente, ciao Kiwi, che bello, quante belle persone stasera. No, ma non vale perché tu hai detto che arrivavo, chiaramente si sono affollati tutti fuori. Veramente io fino all'ultimo. E certo, vengono per te. Una battutaccia. Allora, Roberta, è la birra scudo, è la bevuta anche lui quella vera, io quella per gli analcolisti. Allora, Giusy, oh ciao Giusy cara, Italia, c'è anche Italia. Abbiamo niente Popolino che anche Italia. Poi c'è questa è una nuova persona, Incheli, è la prima volta che vedo un suo saluto, ricerca costante, ciao. Poi abbiamo Liana e Tam. Bene, penso che abbiamo più o meno salutato tutti quelli che ci hanno dato i saluti. Allora riprendiamo a rispondere. Intanto abbiamo fatto una mezza pausa dalle scene energetiche e vediamo. Ah, senti cosa dice Marina, grazie tesoro. Ciao meravigliosa Hilde, donna onesta e grandemente preparata al sostegno. Buonasera Marietto. Grazie. Non è niente, 2 righe tanto per... Ma allora, perché devi sapere che con Marina ogni tanto ci sentiamo, dunque... È una tua cliente? Sì, diciamo assistita, preferisco dire così, una persona di cui ho cura. Allora, bene, prendiamo da Rossella. Sì. Perché mi sembra che sia il suo turno. Sì. Ciao, voglio sapere se il lavoro di mio marito andrà bene. Salvatore, 12 aprile 74. Allora, scusa, zoom. Giusto, me lo dimentico sempre. Non sul gatto, sì. Oh, scusa, dammi tempo. C'è anche il cane, poi vi faremo vedere. Signor sì. Allora, mi puoi ripetere la data? Se il lavoro di suo marito, che si chiama, allora lei è Rossella, il lavoro del marito di Rossella, che si chiama Salvatore, 12 aprile 74, andrà bene? Mannaggia. Direi che parte da un periodo però di grande salita. Sì, sicuramente alla fine sì, ma ci lascerà molta fatica, sarà una cosa molto impegnativa. Anzi, sicuramente arriverà un punto che cercherà di quasi bloccarsi, di abbandonare, ma alla fine ce la farà.
Sì, cioè non è un sì goliardico, un sì, insomma, non è un do di petto, ecco, diciamo che è una cosa sacrificata. Vabbè, Sì. vediamo cosa dicono le Però alla Sibille. fine sì, bisogna essere chiari. Ecco. Però impegnativissima. Ecco, vediamo un po' le Sibille che sono invece più... Vabbè, loro danno un racconto, vediamo un pochettino. Mm-hmm. Però qua bisogna fare attenzione, che c'è qualcosa che non è tutto trasparente. Allora, partiamo dalla linea del passato tenendo a mente anche il taglio, che ci sono comunque delle cose o delle situazioni occulte, nel senso che al momento non si sono palesate o che ancora non si sono manifestate in pieno, comunque qualcuno che potrebbe approfittarsi, dunque attenzione. Partendo da quel taglio, comunque abbiamo la prima linea: prigione, lettera, fortuna, denaro e dottore. Dunque il lavoro era bloccato fino a qualche tempo fa, fino al momento in cui ha ricevuto una comunicazione che comunque ha ribadito o ha dato avvio ad una situazione, diciamo, più fortunata, dunque a un qualche occasione in più. Stiamo parlando comunque della linea del passato, qualche occasione anche per sistemare un po' le cose. Al presente devo dire che lui l'entusiasmo ce la mette tutta. Qualche buona occasione sta anche capitando, forse ci sono dei colloqui, sta aspettando delle risposte o comunque di incontrare delle persone. Lo vedo comunque, diciamo, pieno di entusiasmo. Però c'è anche qui un accordo probabilmente che dovrà siglare o che dovrà in qualche modo definire con una persona probabilmente più grande di lui, che ha comunque già raggiunto una certa età, una certa maturità. Non stiamo parlando di un signore come può essere il gran signore, diciamo, entro i 50-55 anni, ma di un uomo nettamente più grande, probabilmente con un altro approccio, più pacato, più freddo, anche calcolatore, se vogliamo, perché abbiamo anche il mercante sotto. Dunque una persona che comunque ha le idee molto chiare e vuole stipulare un accordo con lui o con cui faranno un accordo comunque positivo. Ma vediamo che nel prossimo periodo, appunto, mercante e amante, dunque dovrebbe ricevere altre proposte, oltretutto, però ci sarà un qualcosa, forse o si stancherà, o sarà messo troppo sotto pressione, o comunque dovrà riflettere su alcune cose, perché al momento le carte sono favorevoli. Il problema è nell'esito. Dunque, diciamo che lui è in una fase crescente e dunque per ora le Sibille ci raccontano di opportunità anche piuttosto interessanti, forse di accrescere il parco clienti o le collaborazioni o gli accordi. Dunque per ora la partenza è buona, il problema è dopo. Abbiamo qui un qualcosa che ci mette in avviso. Attenzione, perché forse qualcuno con cui lui già collabora creerà dei problemi da non sottovalutare, perché vedi, non deve prenderli alla leggera, perché porteranno dei problemi, cioè proprio problemi, ok? Dunque deve valutare bene, bene, non solo con chi stringe gli accordi, ma anche con chi li ha già. Ok. Comunque alla fine il pendolino già dice che ce la fa, però devo dirti che a parte il prossimo periodo che è positivo, i prossimi mesetti, i prossimi accordi saranno favorevoli, però poi dopo occhio che c'è una bella salita.
come dire, fortificarsi. Anche perché sapete che molti movimenti rilanciano ancora il Covid, sapete quelle cosine lì, quindi lui ci mette tutto, perché si è visto anche il Pendolino, mi ha fatto vedere che combatterà, è un leone, però alla fine... ma anche perché ha passione per il lavoro che fa. Si vede che ce la farà, però insomma avrà tante cose che... Allora, Lara e Ludo, cambio posto di lavoro entro fine anno, 12 marzo. Però quanti anni che hai Cos'è Matusalemme? Scusa, no, perché io non vedo bene, ma questa la sua espressione sembra di aver incontrato Matusalemme. Sicuramente voleva mettere un 9, però è comparso 1871, poi ci spieghi cosa fai. No, ma scusa, secondo me non Montecristo, quella era Saint Michel, no, Saint-Germain. Saint-Germain. No, ma ti chiami Saint-Germain, di la verità. No, com'era già quello là? Dorian Gray, ci ha ritratto in cantina la Lara. Tu pensi che adesso si è smascherata? Lei invecchia il ritratto e lei è sempre... Secondo me è una reincarnazione. Penso che è una reincarnazione di questa qui. Allora... Lei fa i cloni. No, scherziamo, Lara. È una Dolly. Ah sì, può essere. Allora... vediamo se cambia posto di lavoro, va 1971. Dopo 100 anni. Si sarà ben annoiata dopo 100 anni. Una volta faceva i peli di cavallo. Allora, via regia. No. Ma ti puoi anche adattare tu, Che non sei mica inchiodato lì. Ti prometto che non gli faccio più bella birra. Allora, se cambia posto di lavoro entro la fine dell'anno. 12 marzo 71. Non sì. Sì. Bene. Sembrerebbe di sì. Bene. Visto che l'ha chiesto, evidentemente lo vuole cambiare, se no, che dici tu? Comunque sì, sperando che sia poi meglio per te. Allora vediamo cosa dice. La risposta è sì alla tua domanda. Non riusciamo però col pendolino a fare una valutazione se sarà meglio, se sarà peggio. È meglio che... dipende, ora vediamo intanto cosa dicono le sibille che loro spioni. Sono spionacci, queste qui. Dicono tutto. Sono chiacchierine. Tu pensi di nascondere sotto il cuscino, niente, loro saltano fuori. Sì. Spiccano. Vedete, già il militare, qualcosa di segreto. Con chi è che discuti sul lavoro che te ne vuoi andare, mi sa, C'è qualcosa che non le piace lì. Allora, vediamo un pochettino. Sono dei spioni. Sì, vedi che c'è già una comunicazione, viene convocata per un colloquio. Facciamo così, va? Allora, allegria, denaro, lettera, costanza, giovane fanciulla. Ma allora il tuo lavoro in passato, a meno che io non stia guardando il lavoro di un'altra persona, non ti dispiaceva poi tanto. Tra l'altro penso anche che con questa carta della costanza tu lo facessi già anche da un po', non era un lavoro di un breve periodo, un lavoro che ti piaceva, con cui avevi anche un discreto guadagno, probabilmente aveva a che fare con le comunicazioni, comunque diciamo positivo, mi sembra un qualcosa che in passato ti desse delle soddisfazioni. Ora forse ti hanno proposto qualcosa, o c'è una possibilità, un qualcosa che si sta aprendo, forse hanno visto che ti dai molto da fare e questo ha portato su di te attenzioni positive, ma anche le attenzioni di una persona che non è tanto una tua sostenitrice, diciamo così. Probabilmente in questo clima di competizione avverrà comunque
sarai chiamata, perché qui abbiamo 2 carte di ascolto addirittura, la stanza e l'amica. Dunque, diciamo che nel prossimo periodo dovresti avere un colloquio forse anche per il tramite di una tua conoscenza. Dunque, diciamo che o per il tramite di una tua conoscenza o addirittura parlare con una persona che proprio conosci, sempre per l'ambito lavorativo. Dispiacere amante. Allora, qui le letture potrebbero essere tantissime. Potrebbe essere che, legato al contesto lavorativo, una persona che comunque, una persona a cui tieni sul lavoro o che comunque ti apprezza sul lavoro, magari ti dà un dispiacere, oppure che proprio sul posto di lavoro magari c'è una persona alla quale tieni particolarmente, ma con cui non andrà bene. Insomma, oppure potrà essere anche che a seguito di un dispiacere o comunque riceverai una notizia non proprio bellissima, ma subito a seguire anche una nuova proposta o opportunità, perché abbiamo comunque l'amante e l'omaggio di preziosi, a meno che non stai dicendo proprio la lettera che sul posto di lavoro una persona con cui hai una relazione ti farà un dono. Diciamo che potrebbe essere una qualsiasi di queste cose, io non conoscendo, però devo dirti che secondo me si aprono delle opportunità. Forse qualcuna non sarà proprio conforme alle tue aspettative o qualcosa non sarà proprio, non riceverai proprio la notizia che volevi, però diciamo che arrivano altre occasioni. L'esito ci parla proprio di una chiusura, Dunque andrai a chiudere col passato, quasi certamente, ma anche a creare una nuova opportunità duratura, solida. Potrebbe avere a che fare con l'estero il tuo lavoro, il prossimo lavoro. Molto bene. Bene. È un sì. Sì, è un sì. Sì, anche più di una proposta potrebbe ricevere. Allora, andiamo avanti. Andiamo avanti. Lara, l'abbiamo risposto. Marianna. Cosa dice la tua amica Marianna? Marianna dice, per favore, Domenico, 29 maggio 83, che intenzioni ha con Marianna? Finalmente avrà intenzioni serie, 29 ottobre 83. Allora, sono coetanei. Tutti e due 83. Dell'83, Domenico ha intenzioni serie con Marianna. Se alla fine si concretizza qualcosa di valido. Credo che a Marianna, che ormai ha 37 anni. E ti dirò di più, anche lui ha 37 anni. Anche lui, ma lui... Gli uomini a 37 anni sono dei bambini di 10. Scusa, è quasi vero. Confermo perché io ne ho 60, quindi è quasi ne ho vero. quasi 20, sono ancora performanti. Dai, andiamo avanti. 37, la metà di 60. Mettiamo... Che tipo che sei? Andiamo avanti. No, questi ventenni. Allora, Domenico ha intenzioni serie finalmente con Marianna. Concentriamoci. Sì, aspetta un po'. Sì. Anche se non conosco Domenico, così sembrerebbe proprio di sì, sembrerebbe che non sia un... Da come ha posto la domanda a Marianna, finalmente, chissà quanti anni è che la tira in ballo questa storia. Sì, è vero, la domanda sembrava così, sì, ma la risposta proprio... a pendolino sembra che sia una persona che alla fine farà qualcosa di concreto, che non sarà un ballaflus. Scusa, È un ballaflus? Sì, un fascialatughe? Sì, un cioccolatario. Ah, ok, bene. Niente contro il cioccolato, no, invece è una persona che sembrerebbe voler concretizzare. Meno male, allora controlliamo Domenico. Domenico, poi mi offri un caffè?
Gli hai fatto fare bella figura Sì. stasera, sì. Non Che la Marianna Te lo conosco. gli ha dato l'ultimatum, mi sa. Brava Mariana, Dai, non mollare, non non mollare. so se l'ha dato a lui o se l'è dato a se stessa, tipo se entro quest'anno non mi fa una proposta, basta. Decente. Vediamo. Ma sai, guarda che già il taglio è molto positivo. Lettera e costanza. Vediamo un pochettino. Vai, Guarda che voleva già fare la proposta. un po' però così. Aspetta, alla fine sì. Sì, Allora, dunque, ladro, dottore, viaggio, sospiri, bambino. Ha cambiato un pochettino, sembra una bandierina, Ma insomma, sembra anche che sì, abbia cambiato in più occasioni nel passato, però c'è qua questo abbinamento un po' criptico che è qua, sospiri e bambino. Sembra proprio un'attesa difficoltosa, ma Sembra quasi... c'è stata una gravidanza, forse qualcosa, non lo so, qualcosa che non è andata proprio a buon fine, oppure avevate un progetto che si è allontanato, che sembrava dovesse cambiare in realtà, o magari si è lanciato e poi dopo si è... sta cosa sembra abbia preso il largo, diciamo che non è stata cioè non hai avuto un passato recente con lui molto chiaro e nemmeno molto positivo, ok? Perché ci sono state delle cose che non sono state, vedi, il ladro non è mai una cosa bellissima, devo dirti che... allora, vabbè, diciamo che o c'è stata l'interferenza di un qualcuno, o comunque si è distratto in qualche modo, o sono subentrati degli ostacoli, delle difficoltà che hanno reso difficile il rapporto, hanno anche dovuto imporre qualche, come dire, qualche raddrizzamento, qualche correttivo. E in effetti un po' il cambiamento c'è stato, ma sempre questa attesa, questi sospiri. Comunque, al presente guarda che lui effettivamente o avete proprio parlato da poco, oppure ti vorrà parlare, perché vedi che c'è stanza, dunque ti darà una notizia, vedi addirittura stanza è proprio l'incontro tu per tu, messaggero proprio la notizia e Imeneo, dunque secondo me qua sta per farti la propostona, però è un po' bloccato. c'è qualche blocco. Lui l'intenzione ce l'ha, ti dico che la vedo, ma c'è qualche problema, c'è qualche blocco. Forse potrebbe essere, vista la linea successiva, che probabilmente si tratta proprio di organizzarla da un punto di vista pragmatico. Potrebbe essere qualche ostacolo legato proprio alla possibilità di concretizzare questo passaggio. Non parla di difficoltà economiche, non dice in modo molto chiaro che possono esserci delle difficoltà economiche. Io parlerei proprio di occasioni vedi, queste sono le occasioni fortunate, ma che con i deliranti si applicano con difficoltà. Dunque, diciamo che ci sono degli imprevisti, degli ostacoli che stanno impedendo un pochino alla cosa di concretizzarsi, o anche solo lui di farsi avanti. Sembra sempre che nel momento in cui è pronto a lanciarsi, poi subentri un qualche cosa. Certo, prima abbiamo il blocco, poi nel abbiamo il senso che lui veramente ci tiene. Lui ci tiene, non è che non ci tiene, però forse prima di parlare vuole essere sicuro. È un pragmatico, deve essere un tipo che usa la testa. Siccome vuole essere sicuro, probabilmente prima uno si è bloccato qua, poi ci sono degli ostacoli là, diciamo che... Comunque guarda che l'amante, conversazione e questa carta della falsità spiega che a un certo punto dovrà cogliere un'occasione. Dunque, diciamo che in qualche modo si farà avanti. Al momento ti pare anche un po' freddino, o comunque non sembra, infatti c'è la malinconia, dunque
diciamo che in questo momento a te potrebbe sembrare un po' distaccato, però artista fortuna direi che poi troverà le sue soluzioni Sì, e sì. secondo me poi è positivo, dunque le intenzioni sono serie, Sì, sono serie comunque. Domenico? Sì, Senti Domenico, 2 caffè, va? anche per la Hilde. Anche per la Ile, perché qui abbiamo salvato Sì, fondo sì. schiena. Andiamo Allora, avanti. andiamo avanti, Come abbiamo parliamo? Rita. Chi è? Rita. Rita? Ciao, buonasera, sono Rita, 13 febbraio 74. Lui si chiama Nello, 20 marzo 73. Vediamo se torna da lei. Il Nello si torna. Torna Nello? Torna Nello. Poi c'è Nello contro tutti, Nello la vendetta. Nello 2.0. Dai, Il ritorno. Il ritorno, aspetta. Cosa facciamo la serie? Se torna Nello con lei? Rita. Rita. Nello torna. Torna? Sì. È come Lessi? Il postino suona 2 volte. Mai visto? No. Però torna a casa Lessi, lo guardavo tutte le mattine quando ero È come il bambina. Nello. È come il Nello. Rita, Nello torna. Tranquilla. Ok, Nello torna. Vediamo un Adesso pochettino vediamo un cosa po' dicono le sibille. Nello torna. Nello torna. Mi sa che sta seriamente pensando di aggiustare le cose. Lo vedo più disponibile, più volenteroso. Però, mamma Ti mia, posso dare 7 camicie. caspita. Allora, dispiacere, fedeltà, morte, vecchia signora Imeneo. C'è stato un tradimento? Sì, lì sembrano le montagne russe. Qua sembra proprio che nel passato ti abbia fatto soffrire. Oh sì, Mm, era instabile, era un personaggio instabile, questo Nello. un dispiacere legato alla fedeltà, direi che ha mancato in quella direzione. E poi morte, insomma. Dunque, vecchia signora Imeneo, diciamo che la situazione Dice che sembra cercava- essere cambiata forse anche, diciamo, o a causa, diciamo così, dell'interferenza di una persona. Insomma, cercava di rattoppare, insomma. Allora, potrebbe essere anche che una delle motivazioni possa essere o una vecchia fiamma, o una madre invadente, o un qualcuno, perché questa vecchia signora comunque, che in un certo senso, vedi, collegata alla loro unione, no? Dunque Sì. abbiamo qua una serie di Eventi. di eventi, di impicci. Allora, sacerdote, amore, donna maritata, belvedere. Allora, al momento c'è questa situazione di separazione, dunque c'è un amore lontano, nel senso che non siete insieme al momento, però donna maritata e belvedere fa capire che sicuramente tu lo stai ancora aspettando. Questa attesa però potrà allungarsi un altro po', non è subito che ritorna. Probabilmente vedi che c'è amica artista, dunque è un'attesa che andrà avanti un altro pochino, nonostante ogni tanto tu abbia come la sensazione di uno spiraglio, come se all'improvviso dovesse tornare. In realtà l'attesa si estende un altro po', però fortuna, vedovo, disgrazia, perché qua evidentemente c'è ancora o un grosso litigio o una situazione ancora problematica che avrete nel prossimo futuro, forse o c'è ancora qualcosa da sistemare, da chiarire e non riuscite a chiarirla e probabilmente c'è ancora della tensione, ancora della rabbia nel prossimo periodo. Però vediamo una cosa, guarda, speranza militare, amante leggerezza.
io penso che comunque una possibilità ci sia ancora. Bisogna essere determinati, comunque esiste ancora della passione fra voi, però c'è ancora anche della durezza, dunque si alleggeriranno un pochettino i toni della situazione, però ci vuole ancora un po'. A quanto pare anche in futuro c'è ancora una discussione che dovrete fare. E che discussione? Sì. Poco fiamma hai visto. Già. Marietto, cosa facciamo? Rispondiamo ancora a una domanda? Sì, perché c'è Marietto in scena, quindi non si può. Certo, no. c'è lui. Andiamo avanti, che Marietto... Allora, vediamo Nunzia. Voglio sapere, Sergio, come sta senza di me? Allora, sì, bene, no, male. Allora, attenzione, perché questa qui è una risposta al cardiopalma. Sì, questo sì, bene, no, male. Prego, regia. Sì. Allora, mi puoi ripetere il nome? Sì, ora li leggo. Faccio un... Allora, Nunzia, vuole sapere se Sergio... Allora, se sì, sta bene senza di lei, Sì. E se no, sta male. Soffre come un cane. No, non sta bene Sergio senza No, di te. sto Sergio qui, dammi il numero di telefono che ti telefono io, che gli dico che sei preoccupata. E diciamo, guarda che la Nunzia ti chiede. Ma cosa gli hai vuole fatto a sto sapere. Sergio? Nunzia, ma cosa gli hai fatto a sto Sergio? Sta male. No, sta male. Non sta Allora bene. vediamo. Chissà se quegli uomini che dicono sì senza di te. Sì, secondo me questo soffre. Esco con questa, esco con l'altra, No. poi a casa sul divano. Con Netflix, a vedersi l'ennesima serie. A consumare la fotografia. Va bene, No, vediamo no. comunque. Ma cosa gli hai fatto? Cosa gli hai fatto? Sì. Non lo so io che... Cosa gli hai fatto? Cosa Poi gli me hai lo fatto? spieghi così. No, perché sta male. Prendo appunti. Oh, non digli niente, non digli niente. Che poi lei prende appunti. Scherzo. Allora, vediamo come sta Sergio senza Nunzia. Sta male. 24 ottobre del 62. Speriamo che non ci guardi. Perché... ci guarda. Io ho la maschera, non mi riconosce, ma lei la conosco nome d'Italia. Ancora pensa al rapporto. Ancora pensa al rapporto, sì. Mm-hmm. Le speranze. Allora, messaggero, amore, falsità, donna di servizio, nemica. Allora, qui nel passato abbiamo una situazione dove probabilmente qualche cosa, qualche comunicazione è stata un po' fraintesa o comunque non è stato detto tutto, oppure qualche discorso è stato usato proprio per creare qualche difficoltà, perché abbiamo appunto messaggero con amore, dunque un qualcosa, qualche notizia legata ai sentimenti con la falsità, dunque abbiamo la donna di servizio e la nemica, dunque abbiamo forse una specie di strumentalizzazione che è stata fatta nel passato. Attenzione, io non so in che modalità vi siate allontanati, però mi sembra che qualcosa abbia creato qualche problema, tra falsità e nemica. Attenzione. Comunque, dottore, militare, superbia, giovane fanciulla. Lui non sta bene, no, ma neanche un po' in questo momento, però è inorgoglito, probabilmente non lo vuole ammettere, ecco, diciamolo così. Esatto, come lui, stanno le cose. Se tu mai gli dovessi chiedere come sta, lui è capace di dirti che sta benissimo, ma non è così. Cavolo.
non è male. così. Non sta bene e anzi è preoccupato anche un po' per il suo futuro, eh. In fondo pensa ancora a te, Sì, sì. capito? Dunque qua non te lo dirà mai, però bisognerà aspettare un po', perché secondo me comunque nel prossimo periodo, gran signore, stanza fortuna, io penso che vi reincontrerete qua, non ci vorrà nemmeno molto. Io non so adesso dare una stima del tempo necessario affinché avvenga questa cosa, però io credo che vi incontrerete, avrete modo di parlare, di riavvicinarvi, però grandi rimpianti anche, forse o si accorgerà che avete sprecato un sacco di tempo, oppure comunque vedo una situazione dove soffre, cioè questa è solitudine pura, Sì. ok? Dunque non è che sta festeggiando, che tu non sei lì. Comunque continua, vedi, continua a pensare
praticamente si era riavviato tutto. Infatti abbiamo addirittura cambiato stanze, poi ho visto che era ancora rimasta appesa, dunque mi dispiace Praticamente che si era riavviato tutto. mi dispiace che sia andata così, non vi abbiamo potuto salutare degnamente, dunque vi saluto ora. Buona serata, tornate mercoledì sera alla live con la Ilde e il Marietto Veneziano, 20:30, il canale YouTube del Marietto Veneziano. Scusate, c'è stato questo imprevisto, proprio il mio PC ha deciso di riavviarsi ed è rimasta appesa la diretta. Io ringrazio tutti comunque della pazienza e per quelli che sono rimasti collegati a capire che destino abbiamo avuto, è andata così. Mi sa che io ho bevuto la birra al limone, ma il computer ne ha pagato le spese. Grazie a tutti e buon proseguimento di serata. Mi raccomando, ci vediamo mercoledì sera 20:30, canale YouTube del Marietto Veneziano. Buonanotte.